Ciao vicino! Ciao vicino! Hai del cibo per me? Sono molto affamato! Ho solo un pezzettino di mandarino! Dammelo, dammelo! Ho fame! Grazie! Figurati! È stato un piacere! Ah! Ho ancora fame! Jason! Sì? Ho ancora fame! Andiamo da McDonald's! Diventerai tanto grasso se vai da McDonald's! Ma no! Non succederà! Forza, andiamo! Ciao ciao! Ciao ciao! Voglio ordinare ogni giorno! Io voglio un po' di cibo! Forza, andiamo a prendere da mangiare! Ok, abbiamo le bevande! Yey! Yey! Hai ordinato così tanto cibo! Wow! Forza Jason, mangiamolo! Va bene! Andiamo da questa parte, di qua! Dove vuoi sederti? Proprio qui! Questo è un buon posto! Ok, sediamoci! Wow! Vediamo che cosa abbiamo! Allora, hamburger! Un altro buon hamburger! Delle patatine! Altre! Poi ancora! Guardate quanto cibo! Ma non è un po' troppo, Alex? No, tranquillo! Non è troppo! Meglio mangiare buone arance sane! No, è troppo salutare! Hamburger! Nuggets! Hamburger di pollo! Ho mangiato troppo! Mi sento bene! Oh no! Oh no! Ah! Oh no! Sono diventato grasso! Oh, non va bene! Alex, è quello che ti dicevo! No! No, ho mangiato troppo! Ho mangiato troppo McDonald's! Non ci credo! No! No! Non ci entro più in macchina! Dobbiamo fare subito dello sport! Dobbiamo andare ad un campo sportivo! Adesso! Hai bisogno di fare un po' di sport! Non voglio fare sport! Ma tu ne hai bisogno! Oh no! Saliamo qui sopra! Ma io non voglio stancarmi! Ma tu devi farlo! Sì! Sì! Ce l'ho fatta! Oh oh oh! Oh oh! Oh oh! Oh oh! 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 È difficile! Allineiamoci ancora! Allineiamoci ancora! Allineiamoci! Ma adesso che facciamo? Questo qui! Ok! Va bene! Lo farò! Prossimo allenamento! Prossimo forza! Prossimo allenamento! Questo! Ok! Molto bene! Va già molto meglio! Ora il prossimo! Molto bene! Posso farlo? Sì! Va bene! Sì! Ci provo! Oh sì! Molto bene! Molto bene! Sto migliorando! Mi sento un po' più magro! Sì! Ora fai questo esercizio! Ok! Lo faccio! Oh! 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 Sì! Sono di nuovo forte! Oh! Sì! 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 Sono di nuovo magro! Non mangerò mai più cibo spazzatura! Che dire! Grazie mille Jason! Mai più cibo spazzatura! Mai più! Mai più! Ok! D'ora in poi cibo sano! Guardate ragazzi! Riempiamolo d'acqua! Riempiamolo molto bene! Eh! Ehi Alex! Che stai facendo? Lo sto riempiendo d'acqua! Oh! Quasi finito! Hai quasi finito! Sì! E guarda cosa ho fatto! Wow! È così bello! È super bello! Wow! È davvero bello! Jason che fai? Questo è mio! Vattene! No! Lui è mio! No! Lui è mio! Ho detto mio! No! È mio! E adesso vai via! Subito! Vai via! Ora posso giocare di nuovo! Ehi! È slime! Wow! Ho una grande idea! che cosa è successo alle mie scarpe? Che schifo! Che ha fatto questo all'interno? le mie scarpe! È così brutto! È bruttissimo! Ma che cos'è questo? Ditemi che cos'è! Le sue scarpe! No! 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 Forza Jason! Oh! Jason! Vieni! Forza! Vieni qui! Basta! Ti prego! C'è dello slime! Giochiamo insieme! Insieme? Ok! Facciamolo! Ah! Oh! Guarda quanto slime! Sì! Dai! Apriamolo! Io ho lo slime rosa! Anche io! Guarda che grande bava! Il mio è dello stesso colore! Sì! È dello stesso colore! Ora il verde! Guarda questo blu! Wow! Guarda che ficata! Li uniamo tutti insieme io e te! Va bene! Wow! È mio! È mio! Oh no! Lo voglio! È mio! È mio! È mio! Oh no! È mio! È mio! Oh no! Oh no! È mio! No! È mio! Ho detto! Io voglio lo slime! Ho un'idea! Ho un nuovo slime! Slime! Oh! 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 Che schifo! Oh! Ma che cos'è? È disgustoso! Oh! Non lo voglio quello slime! Questo fa schifo! Non lo voglio! Voglio il tuo slime! No! Mi prenderò un nuovo slime! Bava di ragno! Oh! Wo home! Questi sembrano dei veri ragni! Ma sono slime! ztlime!!! AaaaaaaaaaaaaaaaAAAHAHA! e ora mischiamo ciao ciao ciao